E venne il silenzio, breve come un gesto di cordoglio, prima del pianto, di fronte a una casa che non c'era più. I miei familiari. Mia moglie erano i miei familiari. L'hanno ritrovata laggiù, ieri pomeriggio, alle sei. Indicò di nuovo il mucchio di maceria. C'era il sole, ma dirava vento. Un momento, depo prima a lacciarmi le scarpe. È una faccenda importante a lacciarsi le scarpe. I lacci sono in disordine, ma è un disordine rimediabile. L'intera città è un disordine, un disordine forse irrimediabile. E con ciò dovrai forse mancare di rispetto alla mia persona? È così che si va in rovina, capisci? L'intera città è un disordine. Un'intera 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 città è un disordine.